Amore, questa roba qui sono le pecore e le bucchie di là, le bucchie. Sono sotto proprio qua. Sento dei rumori. Vieni di qua, di là. Amore. Amore. Ma sentite, andate via di qua, sbaglio. Oh, porca troia. Andiamo indietro, vediamo chi sono. Sono qui alla sala giochi. Andiamo di qua. Sei sicuro che sono alla sala giochi? Andiamo indietro, li guardiamo da... Li veniamo qua. Amore, smetti la cazzo. Marco? Ok. Ecco Dio. Volevo entrare, è entrato e poi sono cazzigato. Non so se chi ti trovi davanti, se li vedi entri. Non ci fai di ammazzare qualcuno proprio oggi, sono 18 anni ancora. Hai ancora 18 anni. Eh? Hai ancora 18 anni. Ah, forse li conosci. Dai! Ma va, pa' un culo. Eh, ce la chiamiamo inglese, il cazzito oio. Non c'è, non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è. Vieni, ma come c'è un uomo leccio. Arrivederlo, non c'è... Cos'abbiamo detto prima? E' un uomo lecchio. Cazzo che cazzo sveglie. No, non c'è... No, non c'è un uomo lecchio. Non c'è un uomo lecchio. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti.